the kids are fast asleep, and the house is good and quiet, without one single peep. And with Santa's sleigh now nearing, and my last report all filed, my Christmas Eve is gearing up to be scout-horrifically, wonderfully wild. Oh no, is that a little kid out of bed? Launch a sturdy candy cable, quickly leap onto the table, shush the dog and calm the kitty as the mayhem mounts. Step on broken decorations, lower lofty expectations, lure the kid back to his pillow, every second counts. Get the elf pets at the ready, hold on tight and hold on steady, have to hurry, have to not lose heart. Don't give up and don't get tired, stay awake and stay inspired, but my festive plan is falling all apart. It's the night before Christmas, but it's not how this should go. The night before Christmas, I'm wondering, will Santa even show? And what to my wandering elf eyes does appear? When the day has finally ended, and the kids are fast asleep, and the house is good and quiet, without one single peep. And with Santa's sleigh now nearing, and my last report I'll file, my Christmas Eve is gearing up to be scout-horrifically, wonderfully wild. Oh no, is that a little kid out of bed? Launch a sturdy candy cable, quickly leap onto the table, shush the dog and calm the kitty as the mayhem mounts. Step on broken decorations, lower lofty expectations, lure the kid back to his pillow, every second counts. Get the elf pets at the ready, hold on tight and hold on steady, have to hurry, have to not lose heart. Don't give up and don't get tired, stay awake and stay inspired, but my festive plan is falling all apart. It's the night before Christmas, but it's not how this should go. The night before Christmas, I'm wondering, will Santa even show? And what to my wandering elf eyes does appear? When the day has finally ended, and the kids are fast asleep, and the house is good and quiet, without one single peep. And with Santa's sleigh now nearing, and my last report I'll file, my Christmas Eve is gearing up to be scout-horrifically, wonderfully wild. Oh no, is that a little kid out of bed? Launch a sturdy candy cable, quickly leap onto the table, shush the dog and calm the kitty as the mayhem mounts. Step on broken decorations, lower lofty expectations, lure the kid back to his pillow, every second counts. Get the Buongiorno e ben trovati in questo nuovo video. Questa mattina, come avete visto, l'ho passata in totale tranquillità e ho pensato di confezionare alcuni regali di Natale. Tant'è vero che mi incontrerò con mia sorella per consegnarglieli, in quanto, come ben sappiamo, il 24 non potremo stare insieme. Noi ci vediamo dopo perché passerò anche da Lidl, quindi ci vediamo per uno svuota la spesa più tardi. E ben ritrovati in questo svuota la spesa. Ieri non sono riuscita a collegarlo, quindi ho continuato questa mattina. Ho acquistato un po' di cosine, alcune sfiziose, alcune di routine, come questi croccantini per gatti. Beh, questo è il classico e questo ho preso Purina One per una digestione sana, perché ogni tanto credo che sia opportuno cambiare anche un po' la qualità dei prodotti. E sempre per i gatti ho preso questi bocconcini della stessa linea dei croccantini da 1,99 €. Sono bocconcini in salsa. Momentaneamente li mangiano tutti e 5, quindi continuerò per il momento a prendere questi. Nel reparto ortofrutta ho preso un sacchetto di patate e uno di cipolle. Ho proseguito poi con questi due pacchi di spaghetti, ne ho presi 4. In questo periodo non potevano mancare le farine. Questa è la farina classica e questa è una farina con il lievito. Devo dire che mi trovo molto bene, si riesce a dosare bene il lievito, quindi questa è per me è un prodotto super che consigliato. Classico olio di semi e questa insalatina sottaceto, molto molto versatile. Non ha un odore fortissimo di aceto, quindi diciamo rimane anche abbastanza delicato. Nel reparto frigo invece ho preso questo sorbetto di mojito non alcolico
e ho pensato di decorarlo con delle scagliette di cioccolato fondente. Ho preso questa perché non è la prima volta che la prendo e devo dire che ha superato le mie aspettative. Per rimanere in tema cocktail ho preso anche questa bottiglia di Baileys, è in offerta fino a questa settimana ed è proprio conciata per le feste, hanno messo questa etichetta per la ricorrenza natalizia. Proseguendo sulla linea idee per le feste, ho acquistato questo tubicino di maionese Calvé e questa confezione limited edition di crackers assortiti. È la prima volta che li prendo, però avevo intenzione sia di provarli sia di proporre per il 24 o il 26 un aperitivo un po' differente dagli altri anni, per un prezzo di 2,49 €. Non potevano mancare i classici piatti rossi e sempre per le feste ho preso della linea Deluxe questa crema di mandorla, mai provata, e questa specialità di miele con frutta secca ed ho pensato di utilizzarla proprio con il formaggio. Vi ricordo che con l'acquisto di 2 prodotti deluxe credo che ci sia ancora il concorso. Nel caso in cui dovesse essere ancora attivo ve lo posto nell'info box. Questi 3 pacchetti classici di Wüster sono doppi, quindi sono da 10 pezzi. Questi in realtà sono per il cane. Ogni tanto anche a lui qualcosa di un po' più sfizioso dei soliti croccantini e bocconcini. Prima di passare ad altro vi mostro la parte che preferisco di più. Sono gli acquisti dal 30 al 50%. Al 30% ho acquistato queste 2 confezioni dei nuovi yogurt della linea We Love Coco, appunto perché sono a base di latte di cocco. L'ho preso sia il gusto mango sia il gusto mirtilli. Credo che sia una linea nuova, quindi è tutta da provare. Sempre al 30% ho preso questi yogurt della centrale del latte, il classico e quelli della linea zero grassi, uno all'ananas e l'altro alla pesca, che poi hanno una scadenza non proprio ravvicinata, quindi specialmente la mattina quando preparo un po' di frutta fresca mi piace contornarlo con questi yogurt. Sempre al 30 ho preso questi ravioli bio, uno crema di ceci e broccoli, e questi sono i classici ravioli ricotta, spinaci e burrata. Ne ho prese 3 con la mozzarella e 2 bianche normali, sempre al 30%, e sono veramente fatte bene, devo dire, proprio la classica pinza. Lavorato a mano a pietra ed ha una lievitazione di 48 ore. Se vi dovesse capitare di trovarla in offerta, prendetela perché ne vale la pena. E dal 50% ho preso le sofficette e questa piccola confezione di robbiola. Per terminare ho preso questa mucchina per tutte le superfici anche a contatto con gli alimenti. Non l'avevo mai provato, quindi ieri guardando tra le corsie ho pensato bene di acquistarlo. Attenzione a questo prodotto. Questi sono dei panni cattura polvere. Ricorda qualcosa questo packaging? Questa mattina, rivedendo questo pacco, non so per quale motivo mi ha ricordato una nota marca. Ho letto lo stabilimento e sapete di quale prodotto si parla? Proprio questo, è lo stesso stabilimento della Tenderly e costa sicuramente molto meno. E questa è stata la mia giornata di ieri. Io vi ringrazio di essere arrivati fino a qua come sempre e di avermi fatto compagnia. Grazie, al prossimo video.